Prostrata dinanzi a te, o Vergine Immacolata, vengo ad implorare la tua materna assistenza con la confidenza di figlio e la fiducia di essere esaudita. Tu, oh Madre mia, sei la regina di questa casa. Unicamente in te ho posto sempre tutta la mia fiducia e non sono rimasta mai confusa. Anche questa volta, Madre mia, prostrata alle tue ginocchia, domando al tuo cuore materno questa grazia. Per la passione e morte del tuo figliolo, per il suo sangue preziosissimo, per la sua croce, te la domando ancora per la tua maternità, per i tuoi dolori, per le lacrime che spargesti per noi ai piedi della croce. Madre mia, ti vorrò sempre bene, ti farò conoscere ed amare anche dagli altri. Per la tua bontà, degnati di esaudirmi. Amen. Madre mia, fiducia mia. Quando veniva la primavera, incominciava a cambiare l'aria, gli odori e c'erano, sì, le roselline, perché poi si faceva la festa del tempietto, sì, ed era la gioia nostra perché c'era rumore, sì, baccano, sì, ci portavamo il desiderio che terminava la scuola, si andava a casa, questa era una cosa, cioè che terminava, una era a casa, mare, felice. E allora ognuno ci portavamo le sedie, sì, se si comportava bene. Ogni tanto qualche castito, perché sai, no, tu non ci vai che fai il rumore, così. E allora c'erano le roselline bianche, rampicanti. Roselline erano bianche, sì, rampicanti. Gessomino. No, ma anche le roselline bianche, che erano una meraviglia, veramente. E io queste cercavo, che andiamo.